E' ora di andare Voltare a sinistra Voltare a sinistra Voltare a sinistra Voltare a sinistra Prepararsi a voltare a sinistra Voltare a sinistra Voltare a sinistra Grazie per la visione Grazie per la visione Tenersi a destra e poi uscire a destra Uscire a destra Uscire a destra e poi uscire a destra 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 Grazie a tutti. Tenersi a destra e poi voltare a destra. Voltare a destra. Voltare a sinistra. Voltare a destra. Eccoci arrivati, sani e salvi. Voltare a destra. Voltare a destra. Voltare a destra. Voltare a destra. Grazie a tutti. Grazie a tutti.